È con grande piacere che Prisma ospita Renato Bruson, grandissimo cantante lirico, e Domenico Modugno, grande maestro della musica leggera italiana. Grazie. Con lui c'è Fabio Frizzi, che è la persona che poi presenteremo ancora meglio dopo. In l'occasione è questa, esce il secondo album di questa curiosa antologia che Renato Bruson va facendo da qualche tempo, dedicata alla musica leggera, che si intitola Io le canto così. Nell'ambito di questo, di questa antologia c'è una canzone, Vecchio Frac, scritta nel 1950, tra il 53 e il 54, un vero capolavoro della musica leggera italiana. Bruson, perché ha scelto Vecchio Frac? Ma prima di tutto perché mi ricorda i tempi belli di gioventù. Poi anche perché, per fare omaggio a un musicista come Domenico Modugno, che secondo il mio parere è uno dei più grandi cantautori che abbiamo. Non solo perché, per quello che ha detto nella canzone, ma che ha avuto il coraggio allora di fare una rottura tra la vecchia tradizione e la nuova, sempre mantenendosi nella melodia italiana della canzone italiana, senza dire cose strane, ma si è tenuto un pochino nella melodia nostra. Mimmo Modugno, sì. Intanto l'esecuzione di Bruson, come ti è parsa? Bellissimo. Proprio ti ha soddisfatto in pieno? Moltissimo, sì. Devo dire, senza fare offesa a nessuno, che il primo cantante lirico che canta una canzone mia, che la migliora. Quando hai scritto Vecchio Frac, qual è stata la scintilla che ti ha fatto scrivere questa canzone? Purtroppo l'ispirazione è tragica, perché io ho scritto questa canzone il giorno dopo che un personaggio importante dell'epoca degli anni 50 si è suicidato. Questo personaggio era, credo, il principe Lanza di Trabia, sposato felicemente a una delle più belle donne dell'epoca, come attrice e come donna, Olga Villi. Allora io ho detto, ma perché accade questo? Un uomo giovane, ricco, con una donna così bella vicino, fa un gesto del genere? Vuol dire che qualche cosa è finita per sempre. Allora mi è venuto in testa questo motivo. Benissimo, sentiamo allora Vecchio Frac. Fabio Frizzi, che abbiamo presentato all'inizio, è stato l'arrangiatore e il produttore di questo disco, e questa volta lo vediamo in veste di chitarrista. Bruson canta Vecchio Frac. La ra la la, la ra la la. È giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. Le strade son deserte, deserte silenziose. Un'ultima carrozza cigolando se ne va. Il fiume scorre lento, frusciando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città. Solo va un uomo in frac, ha il cilindro per cappello, due diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, la gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon. Papillon di seta blu s'avvicina lentamente con incedere elegante all'aspetto trasognato, malinconico ed assente. Non si sa da dove viene né dove va. Chi mai sarà quell'uomo in frac? Buon nuit, buonanotte. Va dicendo ad ogni cosa, ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato che randagio se ne va. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bravo.